Vai! Destra 4 tieni, in sinistra 3 no, per destra 4 no, 10, attenzione, sinistra destra 1 stringe, sinistra 5 lunga lunga, per accenno destro 20, attenzione, svolta sinistra 1, 20 svolta, destra 3 no, e destra 3, subito sinistra 3 no, per destra 5 due tempi vai, 1, 2, 30, al palo, destra 5 fidati, sinistra 3 no, due tempi, subito destra 3 no, 50, sinistra 3, tonda 30 per destra 4 si vai, 20, al volto e sinistra 4 stringe, subito svolta sinistra 3 no, 4 stringe, subito sinistra 3 no, per accenno sinistra destro 10, sinistra 5, al palo destra 4 lascia, subito destra 4 no, al dosso stai, al dosso stai, al dosso stai poco destro, vai, 50, per accenno destro, vai, 30, sconnessi, a rail, dentro a 3 se cacassi, bestimistra 5, 100 visca, meglio, bestimistra 5 vai, 50, per destra 5 no, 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 30 al bianco, destra 4 no, su terra in destra 2 in svolta destra 1, 20, sinistra 1, 20 destra 2 no, 20 sinistra 5 fidati, 30 destra 5 si, 30 al palo ritarda, destra 3 no, 30 al palo, destra 5, sfiora subito sinistra 5, 20, attenzione, poi c'è una svolta, sinistra 1, sporca 20 al ponte, svolta sinistra 1 no, sinistra 1 no 20, destra 5 si, sporca per accenno destro, 50 sinistra 5 lunga, sconnessa attenzione, destra sinistra 3, moto, sporca 20 destra 5 lunga, 2, 20, vai, 30 accenno destro, 30 all'alba la nostra 5, sporca, 50 per accenno sinistro, vai al dottor 6 al 100, attenzione 10, poi sinistra 2 no sinistra 2 no, 50 vista a rail, ritarda sinistra 4 no, sporca 20 destra 5, fidati, 30 per accenno sinistro, 20, stop destra 3 al rail brava brava